né notte né giorno, luci fredde, morbide ombre e novembre. Le cotornici hanno cantato e il richiamo per la radunata è forse anche il saluto al nuovo sole. Questa è caccia di muti, solo cenni, silenzio, passo dovanda, ordine. Eccola, la natura nel suo aspetto più puro. Su queste vette brilla la verità. L'aria è pura, genuina, incorrotta. Chi vive quest'aria e la respira diventa migliore. Come di più rinate a primi madre, l'amore nasce da la civiltirante. Guardi se mi fa bene. Seguiteli, i cacciatori si dispongono in telata o rastrello. Li vedete? Uno, due, tre, quattro. Il più valido è il più in alto, quello in basso è il più esperto che dirige. Così la caccia è iniziata. Per i cani e gli uomini incomincia la ricerca e la tensione nervosa. Ci siamo, il cane sente, fila, guida, blocca. Il selvatico è vicino. Ma che cos'è? Ah, è una cotornice con l'ala rotta, ma la bocca di zorro non perdona. Rocce grigie ed impervie, burroni paurosi e sonori, è l'habitat delle regine delle rocce. Qui esse vivono dei semi di palli di fiori, di bacche di ginepro, di lumachine. Hanno corpo pesante, ali corte, perciò partono fragorose e metalliche, fiondandosi nel vuoto e lasciando dietro di loro un sibilo acuto che si perde poi lontano, come un soffio di vento. La fatica per conquistarle è tanta, piena di rinunzie. Per il successo occorrono tutte le forze. E come da queste impervie vette, in volo con la velocità del sasso, esse si lanciano a valle, così di piede riguadagnano rapide le rocce. Sono timidissime, volano con facilità, ai primi colpi si nascondono e divengono financo vivi. A monte, in alto, tra queste asprezze si ispeziona, si fruga, a passo lento, circospetto e sempre pronti. Fermo, attento, in fondo al burrone, con l'occhio che abbraccia tutto un vasto orizzonte, lo stoccatore dal braccio rapido e sicuro, vigile. Ecco l'indizio. Lo sterco è gelato. Qui hanno sostato. Sono molte. Infatti, l'atteggiamento dei cani lo dice. I selvatici devono essere vicini. Ristretto la cerca, vi sono emanazioni dovunque, il branco si conferma numeroso. I cani hanno avventato, sono in fermo. Molto fumo e niente arrosto. E una. Ora si va a ribattere nel luogo di rimessa. Qui occorre che i cani siano più accorti. Grina sente qualcosa. Ferma. Una pare in ascolto.
risale il monte, s'aiuta con le ali e saltellando si inerpica, si invola. È l'ultima della cordata. Il padre è in testa ardito per trascinare il branco oltre la vetta. Doppia padella, fatica sprecata. Un cane si è eccitato e fuori mano ha fatto il guaio. Eccole, sono volate, è il resto del branco. La caccia continua, oggi è giornata d'oro. Ci siamo, Drina ferma ancora. Buon consenso. I cacciatori si impostano. Fatta. In montagna tutti per uno, uno per tutti. La vittoria è comune. Ora si scende. Si va in basso verso il bosco. Verso le starne, arroganti, strillone. Selvaggina stanziale, puressa ma plebea. Anche qui il cane sente, hanno pedonato. Riporto perfetto. Gioia nel cuore. I cacciatori non sono mai sazi, insistono, rugano dovunque. E quando il cane è buono, il carniere è sempre sicuro se il selvatico c'è. Ecco un'altra bella ferma. Una coturnice. E su, Drina, porta bella, porta al padrone. Se tutti i giorni fossero così. I cani fermano, gli animali volano, si spara, si colpisce, si padella. Coturnici e starne, starne e coturnici. E anche una vecchia volpe fa le spese della passione. Ma è l'Eden della caccia questa montagna. No, è una di quelle giornate che si raccontano poi nella vita ai nipoti accanto al fuoco o, al solito caffè, agli amici increduli. Ma ogni salmo finisce in gloria. E dopo la stotta del giorno è giunta l'ora fatidica, rito cui tutti credono e che ciascuno sommamente onora. Salsicce al zeppo odoroso, panontella. E la parte che vuole il cane. E del resto, l'ha guadagnata. Limpidi monti, puri nevai, paradiso di cotorni, gioia di cacciatori poeti, arrivederci. Noi vi lasciamo alla notte che veglierà le vostre vette, abbraccerà i vostri fianchi, respirerà il profumo acre del vino, per cedere poi al nuovo giorno con il canto mattutino.